Buonasera cari amici tutte quante le cristiane che a massere vada dice della festa di domani Cadumane, Sant'Antonie, lunedì che deludè morì Sant'Antonie, Sant'Antonie, lunedì che deludè morì Sant'Antonie, lunedì che deludè morì Sant'Antonie, lunedì che deludè morì Sant'Antonie, lunedì che deludè Sant'Antonie, lunedì che deludè Il signore in quei giorni... Buonasera Sant'Antonio Buonasera sorella Cosa fa di bello? Leggo due versi del Vangelo sorella Sant'Antonio, hai visto che bella giornata abbiamo oggi? Non direi sorella, il sole non si è visto per niente oggi Sapice Antonio, il sole è lei, lei è la luce Quindi vede luce in me? Si Antonio, lei è la mia luce La devo benedire allora Si Antonio, mi benedica Antonio, mi benedica Aspetti un attimo, ma io in questi occhi vedo la tentazione Io sono la tentazione Vedo il peccato Io sono il peccato Via da me peccatrice, via da me Stai attento che presto arriverà a trovarti anche il diavolo Mi distorba nel mangiare Mi tormenta nel pregare Mi si picca sotto il letto E non mi lascia riposare Dove sei? Dove sei? Ah, eccoli qua E voi chi siete? Eh? Lo proteggete? Ah, spalancherò tutte le porte Sotterrano tutte le montagne E tutto il mondo farò tremare Ah, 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 ah E per dispetto dei romitori Io brucierei a Sant'Antonio Io fui colui che ti cercare Deserto, foreste, montagne attraversate Ah, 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 ah Ma dimmi un po' Cosa ti fai su questa terra? Per trovarti ancora qui Tu, tu con me dovrai venire Con me dovrai venire Ah, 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 ah Lasciatelo Ah, lasciatelo In. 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 Oh. In.... N. Oh! che ne vedrete in soltanto il mio questa è la gloria che il Dio canta che non vivere in corso che non ti vede sempre moro a te questa è la scala che non potrà creer che non ti vede sempre e cosa vorresti fare? lo difendi? ma tu sai chi sono io? sì e chi sono? il Diovo e allora mi conosci? hai paura di me? no allora combatti ammazzatelo Sant'Antonio non è lì che derodemone